Oggi studiamo 8 parole che arrivano dai dialetti italiani, ma che ormai sono diffuse nell'italiano contemporaneo in tutta Italia. Sono state rese famose dai film, dalla musica e dai social e sono molto colorite, divertenti e utili perché potresti sentirle veramente nelle nostre conversazioni di tutti i giorni. Ciao, sono Valeria e sono un'insegnante di italiano per stranieri. Se anche tu stai studiando questa lingua, ricordati di iscriverti al canale e di scaricare il PDF gratuito che trovi giù nel box informazioni, dove troverai tutto quello che ti dirò in questo video. E resta con me fino alla fine del video perché faremo un bellissimo quiz insieme. Iniziamo! Umarell. L'umarell arriva dal dialetto bolognese ed è quel vecchietto, quel pensionato che passa le sue giornate a guardare i cantieri con le mani incrociate dietro la schiena. L'umarell commenta i lavori e dà consigli non richiesti agli operai. Oggi si usa in tutta Italia in modo ironico per chiunque supervisioni quello che fanno gli altri. È diventato un vero e proprio fenomeno culturale, un simbolo ironico ma anche simpatico, divertente, a Bologna, in Italia e in realtà in tutto il mondo. La schiscetta. La schiscetta, o come si direbbe a Milano con la E aperta, la schiscetta, è il contenitore in cui mettiamo il cibo da portare al lavoro, a scuola o all'università. Arriva dal verbo schiacciare perché di solito il cibo che si mette dentro questo contenitore si schiaccia. Oggi per estensione la schiscetta non è solo il contenitore del cibo che portiamo al lavoro o a scuola, ma anche il cibo che ci mettiamo dentro. Infatti pensate che molti chef famosi hanno pubblicato dei libri proprio sulla schiscetta, cioè quel cibo che può essere messo dentro a un contenitore, può essere messo in microonde a scaldare e può essere consumato direttamente dal contenitore. Frasi comuni che io di Milano dico tutti i giorni. Domani devo portare la schiscetta al lavoro. Stasera devo preparare la schiscetta per domani. Oppure alle mie colleghe, io oggi ho la schiscetta e tu? Mangiamo la schiscetta o andiamo al bar? Quacquaracquà. Quacquaracquà è una parola di origine siciliana, ma ormai usata comunemente in tutta Italia, che arriva dal verso dell'animale anatra. Si riferisce a una persona particolarmente loquace, che significa che ama parlare molto, è una persona chiacchierona, un quacquaracquà. Ma questa persona però promette, ma non mantiene, non è una persona affidabile, cioè parla molto, ma poi fa pochi fatti. Bischero. In tutta la Toscana un bischero è una persona un po' sciocca, stupida, ingenua. Può essere detto in modo affettuoso, ma anche piuttosto cattivello e ironico, pungente. Lo sentirete sicuramente se guardate i film italiani dei comici toscani Massimo Ceccherini e Leonardo Pieraccioni, che sono due tra i comici più famosi in Italia. Che c'è? Indolla è qui bischero. Vai! Signor Preside, buongiorno. A lei sarà sicuramente noto il famoso sarcasmo pungente di noi toscani. Peraltro, entrando con la coda dell'occhio io l'avevo vista. Cazzimma.
La cazzimma è un termine napoletano molto difficile da tradurre in italiano e forse è proprio per questo che è entrata nell'italiano contemporaneo. Proviamo insieme a capire che cos'è questa cazzimma. È un'astuzia un po' cattiva, una furbizia calcolata e opportunista, un comportamento che io metto in pratica per ottenere dagli altri qualche cosa in mio favore. Il cantautore napoletano Pino Daniele definì la cazzimma in questo modo. Chi non è napoletano e non ha mai avuto modo di sentire questo termine si chiederà giustamente di che cosa si tratta. Cazzimma è un neologismo dialettale molto in voga negli ultimi tempi. Designa la furbizia accentuata, la pratica costante di attingere acqua per il proprio mulino in qualunque momento e situazione, magari anche sfruttando i propri amici più intimi e i propri parenti. Gattara. La parola gattara è di origine centro-meridionale, ma probabilmente è precisamente di Roma. Chi è la gattara? La gattara corrisponde un po' alla cat lady anglo-americana e ha delle caratteristiche ben precise, sicuramente stereotipate. Di solito è anziana, è nubile, cioè single o vedova. Ovviamente passa tantissimo del suo tempo dedicandolo ai gatti randagi o ai propri gatti domestici e spesso ha un carattere un po' pazzo. A volte la parola gattara è usato in modo affettuoso, altre volte invece completamente negativo. Scugnizzo. Scugnizzo è un altro termine, questa volta napoletano, entrato nell'uso comune italiano. In modo affettuoso richiama l'immagine del bambino libero e ribelle nei vicoli di Napoli. Indica un ragazzino di strada, furbo, vivace e sempre in movimento. Daglie. Daglie è un'altra espressione romana entrata nell'uso comune in tutta Italia. La parola italiana più simile a daglie è naturalmente dai. Quindi il suo significato è dai, forza, coraggio, bravi, andiamo. È chiaramente un incitamento positivo. Dagli serve per trasmettere energia e motivazione. Adesso facciamo un quiz tutti insieme per vedere se mi avete ascoltato bene. Questo esercizio l'ho trovato sul libro 10B2 che mi ha gentilmente omaggiato la casa editrice Alma Edizioni. Giù nel box informazioni trovate 2 codici sconto per avere diversi sconti sul loro catalogo cartaceo. Qui sotto trovate 4 delle parole dialettali di cui abbiamo parlato poco fa e vi darò 30 secondi per abbinarle con le rispettive definizioni. Ovviamente, se avete bisogno di più tempo, potete mettere questo video in pausa. Pronti? L'Umarell è un pensionato che si aggira presso i cantieri di lavoro
controllando, facendo domande, dando suggerimenti o criticando le attività che vi si svolgono. Gattaro, Roma. Usato per lo più al femminile. Persona affezionata ai gatti che cura e nutre anche i gatti randagi. Quacquaracquà, Sicilia. Persona che parla troppo e manca di serietà. Schiscetta, Lombardia. Deriva da schiscià, schiacciare in milanese, termine dialettale riferito originariamente al contenitore per il trasporto e il consumo di vivande, usato tipicamente da operai e studenti. Bene, siamo arrivati alla fine di questo video. Se vi è piaciuto ricordatevi di mettere un mi piace, di iscrivervi al canale e di lasciarmi un commento. Conoscevate queste espressioni dialettali? Volete la parte 2 di questo video? Grazie ancora e noi ci vediamo alla prossima video lezione.